No no no, io, allora, ragazzi, ma siete fuori testa, ma, ma, volete parlare, ma, allora, ti dico una cosa, io sono vecchio a scuola, a me le cose me le devi dire in faccia, va bene? Hai capito? Hai fatto una cazzata? Ne sei consapevole di aver fatto una cazzata? Ma non è vero, non è normale, perché è una cosa che va oltre, l'amicezza è questa Guarda, capito? Adesso ti trovo con uno che vi addossa solo delle colpe e non vuole neanche venirmi a parlare di persona, cioè, ti rendi conto che noi ne lo siamo? Ma, ma lo volevo fare, ma l'hai fatto tu prima di me, ma che testa hai? L'hai fatto tu prima di me, hai capito? Non mi hai dato neanche il tempo di vicina su sta cosa, l'hai fatto tu! Sprella, per la vostra cosa, l'hai fatto tu prima di me, hai capito? Non mi hai capito? Come, hai capito? Non mi hai capito? È un po' che si fa tutto, la vostra cosa, è una cosa che va a fare, achta è una cosa, ma che hai capito? Ma sempre, hai capito? Ma sempre, hai capito? In the ocean, you'll find yourself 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 In the ocean, you'll find yourself